Il Consiglio degli Empi Non indugia nella via dei peccatori Non siede in compagnia degli stolti Ma si compiace della legge del Signore La sua legge medita giorno e notte Sarà come un albero piantato lungo corsi d'acqua Che darà frutto a suo tempo E le sue foglie non cadranno mai Riusciranno tutte le sue opere Non così Non così gli Empi Ma come pula che il vento disperde Perciò non reggeranno gli Empi nel giudizio Né i peccatori nell'assemblea dei giusti Il Signore veglia sul cammino dei giusti Ma la via degli Empi andrà in rovina Il Signore veglia sul cammino dei giusti